Mi chiamo Antonio e faccio il cantautore. E mio padre e mia madre mi volevano dottore. Ho sfidato il destino per la prima canzone. Ho lasciato gli amici, ho perduto l'amore. E quando penso che sia finita, è proprio allora che comincia la salita. Che fantastica storia è la vita. Quando ricordare è fonte di dolore, non resta che affidarsi all'emozione dei momenti che l'immagine riesce a riproporre in tutta la sua forza narrativa. Colori, suoni, voci, l'urlo esplodente del gol, l'abbraccio degli altri fratelli che sommergono di gioia folle. Ecco, questa è stata la vita di un campione di soprannome Pablito, uno sportivo, ma per primo un uomo, che nel momento della massima gioia è divenuto modello positivo per tutti, sportivi e non. Essere protagonista di un momento di quel calcio, allora ancora legato ad un'etica e che oggi è divenuto un'ombra sciatta legata alla mercificazione del fenomeno, diretto o indiretto, ma comunque sempre commerciale. Paolo Pablito non amava gli eccessi, non li ha mai amati. La sua vita, dopo il clamore degli stadi, è stata di una semplicità disarmante. Altri spazi, altra terra sotto i suoi piedi, altri ritmi, sempre legati alla natura e alla scansione del tempo in cui la famiglia era al primo posto. Oggi, ricordandolo, non rimane che un tono pacato che non può non accompagnarsi ad una semplicità disadorna, e quella sì, all'applauso che sottolinea non il gol, ma l'educazione ad un comportamento che è stato ed è stile di vita. Grazie Paolo Pablito Rossi, ambasciatore del Fair Play.